E' yeah! Siiii! Siiii! Strike! Che culo! Yeah! Che culo! Non si dice che culo, da chi l'ha sentito? Da chi l'ha sentito? Da chi l'ha sentito? Allora, facendo il super questionario Dai, aspetta, vai Pronta? Vai! Ho una famiglia di fenomeni Vai Giorgia, a te tocca Forza Giorgiana Vai Pulce Vai Giorgia Vai Vinci Brava! Siiii! Bravo! Traita! No, scusate Scusate Fammi fare un tiro a me Scusa No, sono in mutande Lasciamo stare Conti Attenzione Stai giocando col mio personaggio Domonello Nooo Malefico Malefico Dai, ritira ormai Stop! Anima E